Immersi nel lusso su rotaia alla scoperta di alcune delle più belle cittadine storiche d'Inghilterra. Bath, Canterbury, Leeds e Manchester sono solo alcune delle attrazioni che è possibile toccare negli itinerari proposti per il mese di dicembre dai due treni diurni inglesi di Orient Express, il British Pullman e il Northern Bell. Carrozze vintage, eleganti interni anni 20-30 e camerieri in livrea cullano i viaggiatori mentre dal finestrino si susseguono gli affascinanti paesaggi della campagna inglese. Informazioni sul sito www.orient-express.com.